Mi innamoravo di tutto, questo è la titolo del concerto spettacolo di venerdì sera al Teatro Massimo di Pescara nel ventennale della scomparsa di Fabrizio De Andrè. Sul palco il noto chirurgo pescherese d'alter ego del cantatore genovese Antonello Persico. Una passione, quella di Persico, per il Fabra nazionale nata in età adolescenziale che prosegue attraverso la riproposizione dei suoi barani più belli. Da quando ho 14 anni ho conosciuto la poesia di Fabrizio De Andrè grazie a mio fratello Mario che mi regalò un suo disco, La Buona Novella, un disco dove si parlava degli ultimi, degli emarginati. De Andrè ha dato voce a questi sfortunati e devo dire che il suo messaggio continua ancora oggi. Quindi De Andrè, sì da vent'anni dalla scomparsa, no ma De Andrè è con noi da vent'anni perché lo continuiamo a cantare, lo continuiamo a vivere quotidianamente. Il ricavato dello spettacolo di venerdì sera, organizzato con il patrocinio del Comune di Pescara e della Fondazione Fabrizio De Andrè Onlus, andrà in beneficenza dunque all'Unicef per il progetto Ogni bambino è vita a sostegno della lotta contro la mortalità neonatale. Ogni anno 2 milioni e 600 mila bambini muoiono entro il primo mese di vita, 7 mila bambini ogni giorno, è una cifra record soprattutto perché questi dati riguardano i bambini e l'Unicef si impegna attraverso questo progetto a fornire tutta una serie di attrezzature che riguardano ovviamente la situazione preparto, anche le complicanze durante il travaglio e nella fase subito dopo la nascita. Quindi è un progetto molto importante. Repertorio, cosa ci proporrà tutto di Fabrizio De Andrè? Sì, partiamo dalle origini, da Genova e poi passiamo per la buona novella e poi vedete, verrete senza altro a sentire, venite in molti, così sentirete di nuovo la poesia di Faber.